ci sono le donne e poi ci sono le donne donne e quelle non devi provare a capirle sarebbe una battaglia persa in partenza e devi prendere basta devi prenderle e baciarle e non dare loro il tempo di pensare devi spazzare via con un abbraccio che toglie il fiato quelle paure che ti sapranno confidare una volta sola una soltanto a bassa bassissima voce perché si vergognano delle proprie debolezze e dopo avertele raccontate si tormenteranno in un'agonia lenta e silenziosa al pensiero che scoprendo il fianco e mostrandosi umane e fragili e bisognose per un piccolo fottutissimo attimo vedranno le tue spalle voltarsi di tuoi passi allontanarsi perciò prendile e amale amale vestite che a spogliarsi sono brave tutte amale indifese senza trucco perché non sai quanto gli occhi di una donna possono trovare scudo dietro un velo di mascara amale addormentate un po amaccate quando il sonno le stropiccia amale sapendo che non ne hanno bisogno sanno bastare a se stesse ma appunto per questo sapranno amare te come nessuna prima di loro amare te come nessuna prima di loro amare te come nessuna prima di loro